Travessa! Ci ha fatto il mondante superiore! Travessa! Travessa, beccata! E' pianta la donata, sono le sei! E' pure domenica, lasciaci dormire! Ma che volete dormire? Tappe! Siete tappe! Che andate sotto la terra, chi dorme non prende la pesce, cara! Vensi, figlio, c'hanno! Dormete bene, eh? Ripostate bene? Ciao! Mila, mila! E basta, costa mila, ci ha rotto la minchia! State attenti, fratellastri, che state giulando l'undicesimo comandamento della pippia dedica la domenica in Milan, attenti che è finita all'inferno, in mezzo ai diavoletti, state attenti! Mila, mila! Squadra grande, squadra mia! La domenica mi tiene compagnia! Si sfoca della... Che fai, babba? Mettemela addosso! Disgraziati, fatico come un animale, tutta la settimana, la domenica voglio dormire, si capito o no? Squadra grande! Squadra grande! Fatta! Fatta, fatta! Gabbiamo! Capitra! Capitra! Divi! Mansi romtanone! Esaplono! Regos